Figlia del violinista e professore di musica Gaetano Masina e della maestra Angela Flavia Pasqualini. Visse dall'età di quattro anni in poi a Roma presso una zia di origine milanese rimasta vedova. Frequentò il ginnasio e il liceo dalle suore Orsoline. Dove, incoraggiata dalla zia, cominciò a coltivare la passione per la recitazione. Sin dalla stagione 1941-1942 partecipò a numerosi spettacoli di prosa, danza e musica nell'ambito del teatro universitario nei locali dello Stadium Urbis, che poi diventerà il teatro Ateneo. In quella seguente, la 1942-1943, entrò nella compagnia del teatro comico musicale dove si esibì come ballerina, cantante e attrice in diverse operette e commedie brillanti. Nel 1942 Giulietta incontra negli studi dell'A.R. Federico Fellini. Già nel luglio 1943 la coppia si presenta ai genitori di lei. Dopo l8 settembre 1943 la loro unione conosce un'accelerazione. Fellini, invece di rispondere alla chiamata alla leva, convola a nozze con Giulietta il 30 ottobre. Nei primi mesi vivono insieme nella casa della zia milanese della moglie. Intanto il sodalizio artistico era già avviato. Dal 1942 la giovane studentessa di lettere nonché attrice interpreta il personaggio di Pallina. Prima fidanzata e poi moglie bambina di Cico. Le disavventure della giovane coppia vengono trasmesse all'interno della rivista radiofonica. Terziglio per riprendere nel dopoguerra in una serie autonoma intitolata Le avventure di Cico è Pallina, interrotta dopo 14 puntate nel febbraio del 1947. La Masina e Fellini ebbero un figlio. Pier Federico, nato il 22 marzo 1945 e morto appena 11 giorni dopo la nascita. Il 2 aprile, Giulietta Masina muore il 23 marzo 1994. All'età di 73 anni, per un tumore ai polmoni. Cinque mesi dopo la scomparsa di Fellini avvenuta il 31 ottobre 1993. Entrambi sono sepolti nel cimitero di Rimini. La loro tomba è marcata dal monumento Le Vele. Opera dello scultore Arnaldo Pomodoro. Prima di morire, chiese che fosse il trombettista Mauro Maur. La sua tromba, a suonare il tema della strada di Nino Rota e suoi funerali. Nel ventennale della morte le maggiori istituzioni culturali e cinematografiche italiane con il Patrocinio dell'Accademia del Cinema Italiano. Premi Davide di Donatello la ricordano con la Mostra, Giulietta Masina. L'Oscar di Federico Fellini al Teatro dei Dio Scuri. Roma, a cura di Simone Casavecchia e Fiammetta Terlizzi. L'Oscar di Lorenzo Mor. Grazie.